Abbiamo ripreso questa bellissima Sveglia Veneti e abbiamo due graditi ospiti, Franco Nicoletti, Presidente Comitato Gravi di Ciano, grazie Presidente di essere qui, assieme alla dottoressa Katia Zanatta, biologa ambientale. Grazie anche a lei, dottoressa Zanatta. Allora Presidente Nicoletti, ste Gravi di Ciano, favorevoli, contrari, però io sono convinta che non c'è stata abbastanza informazione per far capire a ogni cittadino, perché io penso che il territorio sia di tutti, non è che appartiene solo a un gruppo o una fascia politica, appartiene a tutti. Per capire, ognuno poi a casa o anche nel momento che ci sarà questo convegno sabato 29 giugno a San Biagio di Calalta, capire e fare le proprie osservazioni, le proprie riflessioni, però l'importante è capire sia i favorevoli che i contrari. Lei cosa ci dice, Presidente Nicoletti, dopo tanto dibattere, sindaci contrari, sindaci favorevoli, e sì e no? Io ho avuto anche un rappresentante dell'ISPRA che ha detto si faranno sicuramente, prego. Ma io penso che siano da tenere presenti alcuni capisaldi. Quindi mettere delle pietre ferme, valide per tutti e incontestabili, di cui tutti siamo sicuramente a conoscenza, e cioè che la sicurezza delle persone dal punto di vista del rischio idrogeologico è uno dei primi obiettivi da raggiungere. Il secondo punto è che mantenere un alto valore ambientale al nostro territorio è un altro principio sicuramente altrettanto valido. Perché? Perché avere un ambiente sano vuol dire avere anche una qualità di vita e una salute delle persone sicuramente più alto. Si può morire di esondazione e si può morire anche di malattie. Le due cose non sono in contrasto. Noi potremmo riuscire a trovare delle soluzioni a un problema mantenendo un ambiente sano e facendo le cose fatte con determinati criteri. Quello che noi come Comitato stiamo chiedendo è appunto che ci dicano quali sono le soluzioni alternative che non vadano ad impattare in un ambiente protetto da Rete Natura 2000, e ce ne sono un'infinità, oltretutto soluzioni già valutate anche dall'autorità di distretto. Vediamo anche le immagini, prego la regia di mandare in onda anche le immagini, oltre alla locandina, prego Presidente. Delle soluzioni già valutate dall'autorità di distretto ancora col PSSI del 2009, che ci dicono che un intervento in un altro territorio già fortemente antropizzato, quindi dove non andremo a perdere un grande valore dal punto di vista della salute ambientale e con capacità di contenimento altrettanto valida, se non addirittura di più, e ripeto, questo non lo dice il Comitato ma lo dice l'autorità di distretto, quindi l'autorità competente, e che permette di raggiungere gli stessi risultati in tempi minori, con minori costi, senza creare distruzione. Penso che questo sia un argomento che la Regione debba affrontare, le autorità debbano affrontare, senza nascondersi al fatto che nel farle in pianura, anziché su un territorio ad alto valore, la scusa che il tratto da Nervesa a Ponte di Piave può essere messo in sicurezza con altri sistemi molto meno costosi, non hanno il problema degli argini già troppo alti come da Ponte di Piave in giù, perché in quel tratto il Piave è ampiamente largo e gli argini possono essere alzati tranquillamente. Quindi una soluzione che non abbia impatto, che metta in sicurezza tutti, senza creare danni all'ambiente. L'ambiente è una qualità di vita certa per tutti noi, non solo per chi ci abita vicino, perché l'ambiente è di tutti, è un ambiente in salute ci garantisce una qualità di vita sicuramente superiore. Saluto anche Mathieu Somadossi, sindaco di Fonte. Buongiorno sindaco. Buongiorno a lei Mirella, grazie per l'invito e saluto anche gli ospiti e tutti i telespettatori. Allora sindaco, noi vediamo questo territorio, io sono dell'idea che il territorio è di tutti, c'è un unico cielo e il territorio appartiene a tutti. Prima il Presidente Nicoletti parlava di situazione molto importante che è la salute pubblica, lo stare bene. Lei è o non è, ma penso che anche lei sia interessato a questo problema, è un problema che riguarda un po' tutti, che riguarda le comunità, non la comunità. Ecco, cosa ne pensa? Tenere in considerazione prima di agire anche violentemente su un territorio così fragile, con una delicatezza unica. Prego.
Allora, sicuramente sì, noi come magari saprete abbiamo già una vasca di laminazione qui presente, abbiamo come comune abbiamo già ceduto 32 ettari di terreno alla regione e sono opere che decisamente servono per la sostenibilità. E quando parlo di sostenibilità parlo che deve esserci una coesistenza, deve essere diciamo sostenibile tra uomo e ambiente. E nel caso specifico la nostra vasca deve essere ancora terminata, è quasi terminata diciamo, e a tendere dovrebbe preservare la parte a sud di tutto quanto il territorio castellano diciamo. Quindi sicuramente sì, abbiamo visto che ultimamente le precipitazioni sono sempre più forti, imprevedibili, portano ad allagamenti pesanti anche dei nostri cittadini, sono andati sott'acqua recentemente a maggio e sicuramente bisognerà intervenire a livello corale, non guardando solo il proprio comune, perché sicuramente c'è bisogno di guardare un po' oltre i confini, perché l'acqua non ha confini comunali, quel cartello marrone se è un'area geografica o un'area urbana, quel cartello bianco. Quindi sicuramente un piano acque, anche magari condiviso, è una cosa da portare avanti con estrema urgenza per la sicurezza dei cittadini e dell'ambiente stesso. Sentiamo anche come commenta la dottoressa, veramente dottoressa Katia Zanatta. Lei appunto è biologa ambientale. Abbiamo sentito l'importanza di capire come si lavora nel territorio e soprattutto un territorio fragilissimo come abbiamo visto, con queste veramente costruzioni che impattano molto sull'ambiente. Questo è quello che si vede, inutile che ce la giriamo. Lei come commenta le parole anche del sindaco che bisogna anche preventivare che c'è tanta acqua in poco tempo, dove la mettiamo, perciò anche noi abbiamo questa cassa, dovevano ancora terminarla, ma c'è, prego. Ma innanzitutto bisogna fare dei distinguo a livello terminologico, secondo me. Ambiente va distinto da natura e da biodiversità, sono cose diverse. Ambiente è un termine molto generico che include praticamente tutti i comparti: aria, suolo, flora, fauna, uomo, quindi anche ambiente di vita dell'uomo. E va bene nel senso che l'ambiente è una dimensione prettamente umana, per cui va sicuramente tutelata, custodita, gestita correttamente. La natura e la biodiversità è una parte dell'ambiente che purtroppo viene sempre relegata, nel senso che non è compresa, perché la natura e la biodiversità, gli ecosistemi naturali, sono aspetti decisamente complessi e sono però la chiave di interpretazione di tutto ciò che sta accadendo, di tutta questa diatriba, perché non se ne parla e, ripeto, la natura e la biodiversità è alla base stessa della vita. Io sono biologa del studio della vita, in particolare botanica, che è un settore concorsuale, e molto spesso vengo tacciata per ambientalista, ma sono cose completamente diverse. Se poi il mio studio mi ha portata ad amare la vita e ad essere anche ambientalista, è una decisione che ho avuto in itinere. Quindi io mi dichiaro sicuramente ambientalista, ma perché ritengo fondamentale conservare, preservare, rispettare e avere anche un atteggiamento di umiltà verso chi si occupa proprio di queste tematiche, della biodiversità, della natura. La natura è fondamentale e purtroppo noi parliamo per esempio adesso di crisi climatica. Tutti quanti conoscono la crisi climatica perché queste bombe d'acqua, che obiettivamente ci sono e saranno sempre più frequenti, che si chiamano nubifragi, non bombe d'acqua. Esatto, è proprio, ecco, perché bisogna, esatto. Esattamente, bravissima. Sono dei fenomeni che dovremo appunto sicuramente avere a che fare in maniera molto più, sempre più serrata purtroppo. Non si parla invece della crisi della biodiversità, che è l'altra faccia della medaglia dell'antropocena, che è questa era geologica in cui stiamo vivendo e che è un'era del tutto nuova, creata purtroppo dall'uomo, cioè purtroppo ci siamo dentro. E noi stiamo incidendo in maniera determinante non solo sulla geologia, ma sui processi, e quindi noi stiamo veramente compromettendo il nostro futuro. Quindi quando si parla di coesistenza uomo-ambiente siamo molto cauti,
Nel senso che dobbiamo veramente prestare attenzione ai termini e a capire che cosa ci serve la natura. A parte il fatto che io sono convinta e sono fautrice del fatto che la natura ha un valore in sé di esistenza. Il creato, per chi ci crede, ci possiamo anche credere o non credere ad un Dio creatore, se vogliamo, adesso non scendiamo in questi termini, però di fatto nella natura c'è anche tanta umanità, c'è spiritualità. Rispetto. E rispetto dovrebbe esserci, perché comunque l'umanità si è evoluta nella natura. Adesso da 200 anni a questa parte ovviamente l'umanità è partita per la tangente e sta creando appunto questi sconquassi pazzeschi. Teniamo presente che biodiversità è per l'uomo fondamentale per la vita, perché noi dobbiamo parlare di servizi ecosistemici, che sono quei servizi di cui l'uomo necessita per vivere. Se noi continuiamo ad erodere biodiversità, e assicuro che qui in Veneto siamo molto bravi in questo, è come darci la mazza sui piedi e quindi è assolutamente controproducente. A quel punto non è più sostenibile per l'uomo, paradossalmente. Allora, andiamo a vedere anche questo primo video che ha portato il presidente Nicoletti, perché fa capire anche di cosa parliamo. Andiamo a vedere. Benvenuti alle Grave di Ciano. Sono Franco Nicoletti e sono il presidente del Comitato per la tutela di queste grave. Il nostro comitato si pone l'obiettivo di tutelare questo territorio da qualsiasi forma di minaccia per la sua importanza ambientale, ecologica, che è riconosciuta dalle massime norme europee in materia di tutela. Ora vi accompagno in questo viaggio al suo interno per farvele conoscere e scoprire insieme. Qui siamo nel greto del fiume, dove scorre l'acqua. Il Piave, come vedete, per sua natura è un corridoio ecologico, nel senso che collega tutta la zona ricca di biodiversità che vedete sullo sfondo, quindi la zona montana e pedemontana, con la zona fortemente antropizzata della pianura veneta. In questo percorso è accompagnato sulla sponda destra dal Montello, e entrambe queste zone sono zone riconosciute come zone altamente protette, sono tutte e due Rete Natura 2000, godono delle protezioni SIC, ZPS e ZSC. Come potete capire, questo è un tratto di territorio ad altissimo valore ambientale per la biodiversità che raccoglie dalla montagna e la trasporta alla pianura. Questo è il territorio che oggi viene minacciato dal progetto delle casse di espansione, fortemente voluto dalla Regione Veneto, e con questo progetto vorrebbe edificare un bacino di laminazione a 4 casse contigue che occuperebbe circa 550 ettari, con delle mura esterne alte fino a 12 metri e dei muri perimetrali e trasversali per una lunghezza di quasi 13 km. Questo tratto quindi, come potete vedere, la sponda è più alta rispetto al letto del fiume, quindi verrebbe scavato di circa 4 metri e verrebbero asportati quello che viene definito l'oro bianco, cioè quasi 21 milioni di metri cubi di ghiaia. È un'opera questa che ha le stesse dimensioni della città della Laguna di Venezia. Fare questo tipo di lavoro significa distruggere quello che la natura ha fatto in 100 anni dopo la seconda guerra mondiale e tutta quella che è la biodiversità che si è creata con i magredi, unico esempio di habitat di magredi in tutto il Veneto, e distruggerebbe l'unico corridoio ecologico rimasto nel Veneto. Abbiamo Vladimiro da Rovigo. Vai Vladimiro! Grazie Maria, c'è una domanda velocissima alla signora biologa, al tuo ospite in studio. Allora, come dire, nel corso della storia l'uomo lentamente è riuscito a imparare a gestire l'allevamento, la gestione di un numero sempre maggiore di animali, no? Di vita biologica diversa dall'uomo, no? E quindi questo qua potrebbe presupporre che lentamente, ma che l'umanità possa arrivare anche a gestire
tutta la biosfera, quella di cui parlava poco fa la signora, che rappresenta anche la biodiversità della vita nel pianeta. La mia domanda è questa qua. Partendo dal presupposto che questa biodiversità è in continua evoluzione, mutamento, causata anche da fenomeni che l'uomo non riuscirà mai, come dire, a gestire e a dominare, è, come dire, possibile immaginare, ipotizzare che oltre a dover sempre aggiornarsi nella sua conoscenza e dover applicare una flessibilità immensa, diciamo, in questa gestione, possa anche accettare che può capitare un qualche errore, perché nel senso che essendo vasto l'argomento, ma appunto dipendendo dalla vita nella Terra da forze molto grandi che l'uomo sicuramente non può gestire, deve accettare anche appunto l'idea di poter sbagliare, insomma, quindi siamo esseri umani, quindi esposti all'errore. Ecco, grazie, buongiorno. Grazie Vladimiro, prego dottoressa Zanatta. Allora, innanzitutto noi siamo parte della natura, dovremmo esserlo e ce ne siamo scollati letteralmente. E ci siamo dimenticati di essere appunto creatura tra le creature, perché di fatto lo siamo, ci siamo evoluti, coevoluti nel mondo naturale. E poi abbiamo preso chiaramente strade diverse, nel senso che ci siamo letteralmente, abbiamo artificializzato un po' tutto. E abbiamo domesticato gli animali, adesso a tal punto che il peso terrestre degli animali domestici supera di grandissima lunga tutto il peso degli animali selvatici. E quindi stiamo veramente spostando gli equilibri planetari e ciò è molto pericoloso perché noi non conosciamo ancora tutti i complessi sistemi della biodiversità, degli ecosistemi terrestri, marini, acquatici, di tutti gli ecosistemi naturali e sono una complessità che possiamo inquadrare solo per macro sistemi. Noi possiamo semplificare le cose e in questo modo noi cerchiamo di comprendere e di sapere come funziona, ma in realtà non lo possiamo sapere. E riuscire a dominare tutto con la nostra ragione, con la nostra intelligenza, che l'uomo sicuramente ha di fatto, è a mio avviso una presunzione e potrebbe essere un grave errore di presunzione che ci potrebbe tornare molto, ma ne stiamo vedendo adesso le conseguenze. E temo di non aver colto esattamente la domanda dello spettatore. No, l'ha colta anche molto bene, perché in effetti Vladimiro da Rovigo dice il mondo va avanti e l'uomo si evolve, però si evolve in questa maniera, e qua mi rivolgo anche al sindaco Mathieu Somadossi. Sindaco, però lei è giovane. Penso che avrà piacere anche un domani di farsi una famiglia, di avere dei figli, poi di avere dei nipoti e di vivere in un ambiente sano. Ma se la politica non riesce ad ascoltare chi studia, le persone competenti, tanto è vero, sindaco, che io ho detto che all'interno delle giunte, oltre alle quote rosa, a mio avviso ci vorrebbero anche le quote verdi, che non sono sprovveduti o persone che dicono sempre no e solo no. Sono persone competenti, abbiamo anche molti urbanisti, cosa che l'urbanistica in molti comuni è tenuta dai sindaci perché vuol dire piani regolatori, lei lo sa perché funziona così, inutile che ce la giriamo, però questo non si fa. Non si fa per un dio denaro, per un business enorme. Questo cemento che ormai sta soffocando qua il Veneto, io mi ricordo la professoressa Mazzoleni dove ha spiegato molto bene, con numeri certi di persone che studiano. Ma perché non si ascoltano le persone e ci si siede attorno a un tavolo per il bene della comunità? Perché lei è diventato sindaco per fare il bene della comunità e siete quelli dove i cittadini bussano, è la prima porta che bussano per avere delle risposte. Ma se poi anche voi, perché ho diversi ospiti che vengono sindaci e dicono ci calano i progetti dall'alto, non veniamo neppure invitati ai tavoli se non appartieni al circolo magico della politica in quel momento in voga e noi al taglio del nastro non ci siamo, capite bene che quello che è a casa non riesce più a capire e a ragionare su quello che è veramente il bene della comunità. Prego, sindaco.
Dal punto di una presenza in giunta o in consiglio comunale di persone che hanno a cuore l'ambiente. Noi abbiamo un ragazzo che sarà un consigliere con delega all'ambiente in cui è laureato in scienze ambientali, c'è anche poi un master. Per noi l'ambiente davvero sarà qualcosa da far percepire ai cittadini come parte della cittadinanza stessa. Purtroppo l'ambiente comunale è il presidio principale nel territorio, quindi su questo noi cominceremo dal nostro a creare comunque una cultura dell'ambiente, come diceva la professoressa, che noi appunto siamo parte integrante, non possiamo pretendere e pensare che noi siamo una parte a sé stante, scollegata da tutto il resto. Quindi sicuramente questo per noi sarà in questo mandato qualcosa di importante, far conoscere a partire dalle scuole l'importanza dell'ambiente, che non deve essere solo un qualcosa per fare, come si può dire, lo spot, la moda del momento, deve essere qualcosa veramente di partecipato. Cioè, adesso si parla anche di greenwashing, cioè lo faccio perché devo farlo, ma in verità non ci credo. Questo sarà davvero per noi un punto importante. Sicuramente io vorrei vivere, la mia famiglia vorrebbe vivere in un futuro, ma anche tutti i nostri cittadini, vivere in un ambiente pulito, salutare e che sia sicuramente appunto sicuro. Per farlo questo ci vuole lavoro, bisogna interagire, bisogna cercare di far massa critica, perché anche noi siamo una lista civica e quello che possiamo fare è metterci in rete, lavorare con i comuni vicini che già siamo in rete. Io sono insediato 2 settimane fa, abbiamo il consiglio comunale domani sera, quindi dobbiamo ancora avviare tutto l'iter, stiamo già lavorando per già pensare alle priorità che abbiamo. Sicuramente l'ambiente lo sarà e lavoreremo per farlo però anche in accordo ai comuni vicini, perché dopo si lavora sempre in emergenza e questo secondo me anche per deformazione professionale mia, che ho studiato ingegneria, non si può lavorare in emergenza, bisogna pensare a programmare però guardando il problema dal giusto punto di vista, non si può pensare di guardarlo a settori, deve essere un problema visto a livello macro, fare un zoom un po' più in alto e cercare di capire quali sono tutti gli effetti che dopo entrano dentro questo problema. Quindi sicuramente sì, la nostra amministrazione sarà e cercherà di vivere l'ambiente in modo non proprio perché deve essere assessorato, ma proprio perché vogliamo far percepire l'importanza di questo. E l'uomo deve essere copartecipante e rispettare, perché purtroppo e per fortuna non so neanche come definirla sta cosa qui, l'uomo agisce, pensa di agire più forte della natura, poi la natura fa quello che deve fare, che pensa che è poi portato a fare, forse causa anche di quello che è stato fatto all'uomo. Se il buongiorno si vede dal mattino con lei, Sindaco, mi sembra che stia aprendo un bel mattino e devo dire la verità, e lo dico sia alla dottoressa Zanata che al presidente Nicoletti, che quando ho sindaci, sia uomini che donne, giovani, c'è un'altra marcia, non c'è niente da fare, ecco, abbiamo sentito, è quasi sempre così e le fa onore il sindaco, glielo dico io, le fa onore aprire questa trasmissione come anche nuovo sindaco, ecco, con queste prospettive, che è quella che ha spiegato molto bene la prospettiva della dottoressa Zanata, che è quella che vorremmo tutti. Abbiamo Claudio da Marano Vicentino, vai Claudio. Sì, buongiorno a tutti. Buongiorno. Io ho frequentato la Valle del Piave, che praticamente arriva giù da Longarone, dalla Valle di Cadore, ho frequentato la Valle del Brenta, ho frequentato la Valle dell'Astico, e parliamo di queste 3 valli. Passeggiando nelle montagne ho notato che ci sono delle rocce scavate da ghiacciai. Secondo me, nel corso della storia, queste 3 valli scaricavano acqua di ghiacciai che erano alti sopra il chilometro. C'era 1 chilometro di ghiacciaio, anche perché ci sono montagne, tipo qui da noi su Mano, che sembrano delle antiche morene, sono tutte ghiaioni. E l'antica morena viene portata da ghiacciai. Allora, non è che una volta, molti anni fa, tutte queste valli e queste montagne erano ricoperte di ghiaccio e questi fiumi sono gli scarichi di quei ghiacciai, dove non vedremo più però una presenza di quelle acque che venivano giù con i ghiacciai. Quindi non so, voi siete gli esperti, chiedo se il mio sospetto è vero.
Buona giornata. Grazie Claudio. Presidente Nicoletti, ecco, commenta lei la telefonata, poi sentiamo anche la dottoressa Zanatta. Sì, parto dalle considerazioni che ha fatto il sindaco Dionè Di Fonte e apprezzo molto le sue parole, però ritengo che sia doveroso mettere quello che lui ha affermato, quindi un tavolo di condivisione, un'opera che sia di aiuto, fatta con determinate caratteristiche e che siano inquadrate all'interno di una serie di valutazioni, sia dal punto di vista dell'impatto sia dal punto di vista dell'efficacia. Per fare un parallelo con quella che lui ha descritto come la vasca realizzata a Onè di Fonte, parliamo di 33 ettari, se non ricordo male, a fronte di 555 ettari, quindi stiamo parlando di un qualcosa che è 15 volte più grande. E questo penso che sia un aspetto da non sottovalutare. Il secondo aspetto, che penso che sia la cosa più grave, oltre a questa, è che quella cassa viene realizzata all'interno del territorio fluviale, dell'alveo del fiume. Quindi va a togliere spazio al fiume e costringere il fiume in un percorso che in quel punto è largo 3 km, a circa 700 metri, con tutte le conseguenze che possono derivarne. Io non sono un esperto per poter dire quali possano essere queste conseguenze. Quello che mi preoccupa è che non abbiano fatto degli studi per valutare quali sono le possibili conseguenze di un'opera di questo tipo, che era uno dei punti che ha detto il sindaco Dionè Di Fonte. E questo, secondo me, è un aspetto molto importante. L'altro ha parlato giustamente di condivisione. Noi invece, come cittadinanza di questo territorio, siamo qua che restiamo appesi al soffitto e stiamo aspettando che ci venga detto quale sarà il vero progetto che dovrebbe arrivare entro l'estate. Se questo si può dire che è condivisione di un progetto, sicuramente no. Quantomeno avrebbero dovuto fare un tavolo di concertazione per dire le ipotesi sono queste, i pro e i contro di ogni singola opera, invitare diversi esperti non solo di ingegneria idraulica, perché abbiamo visto che le conseguenze, e il Vajont ce n'è testimone di una grandissima opera di ingegneria e il danno che ne ha fatto. Ecco, tutto questo non è avvenuto. Poi ci sono degli studi già fatti che ci dicono altre cose. Per quello che chiedeva l'ascoltatore, io non sono in grado di dare una risposta efficace a questi aspetti scientifici che lui ha evidenziato. Probabilmente ci avrà anche ragione, ma non sono sicuramente la persona giusta per dare una risposta a questi aspetti. Dottoressa Zanatta? Ma dunque, ritornerei un attimo dal sindaco Dionè, perché effettivamente la dimensione è stata, diciamo, evidente, la differenza di dimensionamento delle due opere. E poi probabilmente l'opera a Onè è stata effettuata. Queste visioni grandi, cui si riferiva anche il sindaco, a cui noi dobbiamo guardare, e quali sono veramente i riferimenti a cui dobbiamo poi appunto su cui dobbiamo prendere delle decisioni. E questi riferimenti io temo che non siano così chiari a chi vuole imporre quest'opera. Perché, ripeto, i grandi drammi che l'umanità avrà nei prossimi tempi a dover, diciamo, affrontare sono inerenti al clima e alla biodiversità, alla perdita della biodiversità. Se noi andiamo a togliere biodiversità laddove ne abbiamo, praticamente c'è il deserto nella pianura veneta, la naturalità c'è dalle colline alla montagna, lì ancora qualcosa si salva. Gli unici lembi di naturalità sopravvissuta sono lungo il Piave, il medio corso del Piave e guarda caso là dove proprio vogliono fare quest'opera, nel Sile, i colli di Eugani e quant'altro e poco altro, e la laguna qualcosina, ma anche lì ci sono dei progetti in atto. Qualcosa hanno già fatto, mi sembra di pesante. Sì, anche se non dicono, è più possibile erodere ulteriore natura. La storia è storia, si chiamava Mosè, poi hanno capito che forse era meglio togliere l'accento e hanno nominato il Mose, però questa è l'opera che ci ritroviamo, oltretutto anche sembra un'opera sorpassata e che avrà bisogno di fondi incredibilmente alti per essere mantenuta. Abbiamo Sebastiano da Abano, vai Sebastiano! Buongiorno signora Mirella, Buongiorno. lei e ai suoi ospiti, buongiorno.
Io volevo parlare appunto per l'inquinamento. Purtroppo ormai noi, per Dio denaro, abbiamo fatto cemento dappertutto, ormai c'è più cemento che terra. Prima o poi noi ci mangeremo, con la gente che aumenterà sempre, e ci troveremo a mangiare solo cemento, perché non ci sarà più grano, perché nella terra mettono pannelli solari, e ormai è finito tutto, l'ambiente lo stiamo distruggendo. Se tutto va bene, tra 50 anni non ci saremo più noi, ci sarà la natura che si riprenderà la propria terra, perché noi ci meritiamo purtroppo quello. Ora io dico, a volte anche noi compriamo ormai indumenti che lei quando li lava esce petrolio, esce vernice, proprio esce vernice. Ora io dico, tutti questi vestiti da dove vengono? Sicuramente vengono da paesi della Cina, cosa. Lì come li fanno? Di che materiale mettono? Ormai Made in Italy ormai non c'è più. E quando io vado ai mercatini e vedo bancarelle che mettono per esempio pepe, cose, mettono Made in Italy, mi viene da ridere, perché mi verrebbe da dire, ormai non ci sono più neanche i venditori italiani, che sono quasi tutti cinesi. Grazie Sebastiano, Quindi, devo correre perché ho poco tempo, ma sei stato molto chiaro con la tua telefonata e le tue riflessioni. Sindaco Sommadossi, come commenta questa preoccupazione? Lo dice la dottoressa Zanata, che di sicuro non è l'ultima della classe, è una biologa ambientale, però questi esperti non vengono ascoltati. Sono anni che si parla di clima, dei problemi che ci sono, e da anni qualcuno avrebbe dovuto ascoltare, che è la politica. Parlo non solo della politica nazionale, ma dei grandi della terra, che sembrano molto lontani da quella che è la loro realtà. Ecco, lei è un giovane sindaco, ha detto una lista civica, ma noi abbiamo visto i cittadini come votano. I cittadini votano quasi sempre persone giovani che conoscono, quello è l'indirizzo che stanno dando, un indirizzo anche veramente importante, hanno fiducia di queste persone perché le conoscono. Poi quando ci alziamo un po', alziamo l'asticella, la cade la pera e troviamo un'arroganza incredibile. Io a volte dico, ma chi l'ha mandato questo? Ma sta ascoltando? Perché essere arroganti su un tema così importante che è l'ambiente? Invece, come dicono le telefonate, sedersi attorno a un tavolo, parlare con esperti, confrontarsi. Invece l'arroganza del potere, che io ho ragione perché ho il potere e faccio quello che voglio. No, tu non fai quello che vuoi, primo perché sei pagato da noi, perché lo Stato siamo noi, non è che sia qualcos'altro. E tu ci devi dare delle risposte, devi confrontarti. Però si fa fatica a fare il confronto. L'ho fatto anche, e l'ho visto in questo convegno che faremo 29 giugno, che la invito sindaco a partecipare, e il confronto fa male perché devi confrontarti, e quando ti confronti devi avere le idee chiare su quello che dici, perché la gente ti ascolta. Prego sindaco. Allora, adesso non voglio essere spirone che ha fatto il sindaco. Sì, perché la domanda è bella, corposa, e voglio dare una risposta adeguata. E dopo sono fatto così, nel senso che ci do il cuore. Allora, secondo me, come diceva lei, condividere non è semplice. Io parto da un presupposto, bisogna partire un po' da un pizzico di umiltà, nel senso che non bisogna sentirsi arrivati. Per me forse è facile perché sono fresco, appunto sono appena entrato in questa carica e sono stato investito da un tornado, quindi ci andiamo incontro sereni, ma ci andiamo. Condividere, mettersi in relazione non è semplice, perché bisogna sapere amalgamare insieme le varie teste delle persone. Ci vuole tempo, e il tempo a volte non c'è. Forse non si viene ascoltati perché finché non ci si sbatte la testa una volta, due e tre, e quando si vedono che i danni cominciano a essere di più delle opere realizzate in termini di costi, forse questo riuscirà a far cambiare idea, credo, perché appunto bisogna sempre andare a toccare il portafoglio per far scattare certe cose. Questa è la mia umile punto di vista. Quindi non so cosa succede io posso dire che il nostro modo di lavorare, quello che cercheremo di fare, è di collaborare insieme e mettere insieme le persone competenti nel loro, perché
io ho delle caratteristiche, la professoressa ne ha altre, e insieme poi riesce a fare qualcosa. Alla fine però bisogna arrivare a un obiettivo, questo lo so perché si parla di bilanci, si parla di cose da fare, quindi va messo giù un qualcosa che sia sostenibile. Anche qui scusate se abuso di questo termine di sostenibilità, ma bisogna farla diventare una cosa realizzabile. Quindi secondo me un pizzico di umiltà ti fa anche aumentare, secondo me, l'autorevolezza in un tavolo decisionale, perché dopo riesci a dare risposte concrete. Questo è il mio punto di vista, e perdonerete se ho fatto il sospiro all'inizio, ma era proprio un modo di a me fa pensare piacere, anche perché la inviterò anche più avanti, così controlleremo il percorso di questo sindaco che è partito bene, poi vediamo se arriva anche bene, perché per strada ci si può anche perdere, sa sindaco, ma noi saremo veramente vicino. Allora andiamo a vedere il secondo video proprio delle Grave di Ciano. Distruggere questo territorio significa togliere anche un polmone verde che garantisce non solo un ambiente sano, ma anche un ambiente che ci tutela dal punto di vista della salute, dell'inquinamento, e che porta vita su tutto quello che è la Regione Veneto, per noi e per le prossime generazioni. Da sempre il fiume e la sua acqua è stata ritenuta un bene comune. Oggi, per giustificare alcune opere insensate, la si vuole trasformare in minaccia, da bene pubblico a pericolo pubblico. Un ragionamento che sfrutta la paura dei cittadini per giustificare delle opere di grandissima devastazione, senza tener conto dell'impatto che possono avere queste opere su tutto il territorio, anche dal punto di vista della salute pubblica. Acqua uguale bene pubblico da tutelare e non un pericolo pubblico da strumentalizzare. Rispetto a prima ci siamo spostati in linea d'aria di poche centinaia di metri e siamo all'interno della zona che verrebbe occupata dalle casse di espansione se venissero realizzate. Come vedete l'ambiente è completamente diverso rispetto a prima, sia l'ambiente che la vegetazione. Questo perché? Perché le Grave sono un mosaico di ambienti diversi che coesistono in quest'ansia naturale che il Piave ha formato nel corso dei secoli, creandosi lo spazio naturale di cui ha bisogno per poter far esondare le sue acque in caso di piena, di morbida o di piena eccezionale. Quindi l'utilità di questo territorio con questa, chiamiamola quasi foresta, è doppiamente utile. Perché? Perché allungando il percorso del fiume ne diminuisce la pendenza e con questa foresta ripariale va in attrito alla forza dell'acqua, riducendone la forza. Tutto questo va a beneficio di tutte le aree che vengono poi successivamente alla zona delle Grave di Ciano, in quanto l'opera di espansione naturale rende più gestibile la piena e dà del tempo a eventuali forme di evacuazione della popolazione. Abbiamo in linea Luigino da Lozzo a Testino. Ciao Luigino. Buongiorno a tutti. Ma sto guardando la vostra trasmissione, no? E sono incazzato nero. Perché? Perché quando parlano queste persone, io ho 80 anni, ma dico, ma i ponti una volta li facevano da una sponda all'altra. Oggi che cosa fanno? Mettono 4 tombini e lì si blocca tutto e viene fuori quello che viene fuori. È inutile che parliamo di questo, di quello, ma queste persone che abbiamo davanti, ma che persone sono? Io dico, io ammiro il mio monte, che una volta facevano i cantieri, da lì si vedeva le opere che venivano fatte, con 4 sassi facevano i tombini, passava l'acqua, le strade erano a posto, ma oggi no, oggi facciamo delle
cassate, perché sono cassate da persone che sono incompetenti. Aspetta Luigino Bla, perché mi piace questa telefonata, ma le persone che dice davanti sono i politici di riferimento che abbiamo? Sì. No, perché bisogna spiegare bene, sai, perché è ripartito che non si capiva molto bene, allora abbiamo spiegato. Luigino ce l'ha con i politici di riferimento che non sanno ascoltare la storia della natura. Ho sbagliato, Luigino? Sì, ma io dico, ma che cosa stiamo facendo? Stiamo distruggendo tutto. Questo è che io mi incazzo, no? Non incazzarti più perché non ho più tempo per farti incazzare. Sentiamo la dottoressa Zanatta, 90 anni, però Appunto. la storia è storia. Esatto, Ma esatto. cosa stanno facendo? Chi ci sta facendo tanto male, In dottoressa? questa persona c'è la memoria e la memoria è fondamentale, noi l'abbiamo persa la memoria. I ragazzi d'oggi non sanno più che cosa sono i fossi, giocare nei fossi, giocare con le rane, perché hanno tombato tutti i fossi. E quindi effettivamente ha ragione questo signore. Le farfalle grandi così Le farfalle che c'erano non ci una sono volta. più. Infatti le farfalle saranno uno dei prossimi indicatori della Nature Restoration Law, la nuova legge che è stata approvata in Comunità Europea per il ripristino della natura, volenti o nolenti. C'è un altro termine che secondo me è fondamentale ed è ideologismo, che viene rimpallato sempre a chi vuole tutelare la biodiversità e la natura. Su questo io diciamo che meriterebbe veramente un approfondimento, quasi un tavolo di discussione. Perché, no, grazie, perché davvero merita. Perché ideologismo è veramente esasperare un'idea astratta, ma qui non c'è nulla d'astratto. Sulla perdita della biodiversità, sulla perdita dei servizi ecosistemici ci sono i dati alla mano, ci sono pubblicazioni internazionali. I numeri sono numeri. I numeri sono numeri. Se sono quelli giusti però, dottoressa, perché ormai bisogna vedere da che angolazione arriva il numero, se sono dottoressa. Pubblicazioni internazionali vengono valorate dai peer review. La scienza, la ricerca. Quindi, sì, assolutamente sì. Allora, Presidente Nicoletti, ormai siamo in chiusura, come ci vuole salutare, che appello vuole fare? Ma io faccio un appello soprattutto a chi ci governa, perché ovviamente il pallino del gioco ce l'hanno in mano loro. Chiedo che siano disponibili, prima di calarci un progetto preliminare sulla testa, ad incontrarci, nonostante tutti gli inviti che abbiamo fatto alla Regione. Non siamo mai stati presi in considerazione, l'unica volta che ci ha messo a un tavolo, ci ha messo non con la politica ma col genio civile che ha tutte altre competenze, e quindi un appello alla politica attuale che ci coinvolga nel trovare la soluzione migliore, e noi saremo parte attiva, non contraria. Grazie al Sindaco Mathieu Somadossi, Sindaco di Fonte, sempre avanti così Sindaco, mi raccomando, ecco la bussola sempre ben chiara. Grazie alla dottoressa Katia Zanatta, biologa ambientale, grazie a Franco Nicoletti, Presidente Comitato Gravi di Ciano, grazie anche a voi che vi siete ancora sintonizzati, vi voglio bene, andiamo a pranzo con la proposta di Mirella. Ossibuchi alla milanese. Gli ossibuchi sono fette di carne spesse 3 cm e di forma circolare forate al centro da un osso circolare, contenente il saporito midollo. La loro preparazione richiede attenzione sia per gli ingredienti che per la cottura lenta, ma il risultato è davvero ottimo. Ingredienti per 4 persone: 4 ossibuchi, 50 g di burro, una cipolla, un bicchiere di vino bianco, 3 bicchieri di brodo di dado di carne, uno spicchio d'aglio, salvia, prezzemolo, funghi secchi, un limone, sale e pepe. Incidete la pelle intorno agli ossibuchi. Fate un trito di aglio, salvia, prezzemolo,
scorza di limone, e funghi. Fate rinvenire i funghi secchi in acqua tiepida e strizzateli. Mettete a rosolare con abbondante burro gli ossibuchi. E lasciateli fino a quando saranno coloriti. Unite la cipolla tritata finemente e lasciatela imbiondire. Bagnate con il vino e quando questo sarà completamente evaporato, coprite con il brodo. Condite con sale e pepe. Unite il trito di aromi e funghi precedentemente preparato. Girate di tanto in tanto. Cucinate ancora per qualche minuto. Servite caldo con il sugo di cottura. E buon appetito!